tra uno non tagliare si apre 100 attenzione chicane stretta entrata a destra 150 attenzione chicane stretta entrata a sinistra 200 caudella curva gommi da destra non tagliare il truck in uscita minstra 5 si restringe 3 non tagliare 60 destra 3 si apre lunga dopo il biglio discesa curva gommito destra non tagliare 80 destra 2 non tagliare subito sinistra 4 non tagliare attenzione sinistra 5 curva convessa difficile stai al centro non tagliare dopo il biglio momento destra 5 60 dopo il biglio 80 агlinale dopo il biglio Sinistra 5, poi destra 5 su crinale. Attenzione, sinistra 5 lunga, frena attraverso cancello. Destra 3, non tagliare. Attenzione, tornante sinistro a discesa. Destra 6, 80. Discesa. Attenzione, frena tornante destra, non tagliare 80. Non tagliare il crinale. Stai atti.